E così tu pensi di essere il migliore, di essere la persona giusta per me. Pensi che io ti abbia scelto perché tra tutti eri l'unico che poteva rendermi felice. No, no, io ti ho scelto perché tutti gli altri se ne sono andati. Sì, ti ho scelto perché non voglio stare da sola. E ora tu vieni da me e mi dici che te ne vuoi andare. Mi dici che mi lasci. No, no, tu rimani qui con me a sgobbare per trovare un senso questa relazione che non ce l'ha se non quello di non rimanere da soli. Perciò tu non te ne vai. Chiaro? Rimani qui. Non te ne vai.